va bene ...a dove invece? no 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 no! Achata con il mio figlio si quello ti ammazza tantissimo horis ci hai contemnati a morte EHEE Guarda quanti ce ne ee ..dios ero sono tre edi io ormai E'lined anche io sto regista Kio 그 내 qua con me he squitt ciao hola guys Vai andiamo, avete torce però? Eh aspetta, non si vede niente cosa fortissima No, blaze, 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 blaze ha ammazzato Cosa? Sei morto? No, no, blaze Qua c'era un blaze, l'ha ammazzato Il fungo rosso L'ho già preso, l'ho già preso Prendeteli tutti, io ho anche gli altri fungo Dove siete? Scegli le torce Nella cesta che cosa c'era? Venite qua, aspetta, dove c'era la cesta? Ho finito le torce, l'ho già presa Ce l'ho io Torna indietro Dov'è che siete? Oggi ho trovato il piano qui sotto, a dove ci sei? Venite, venite, ammazzato il blade Sì, posso picchiare il pikman No, ho fatto pazzo manico Ma perché devi fare il pazzo manico? Mi serve il cibo Ma non sei nelle nuove Verrucca del nether Dov'è, dov'è? Dov'è? U è vero Qua, l'ho presa Tanto l'ho senza, non ce la già Ma io, ma torniamoci a casa Cioè, no, vorrei far notare che Ale prende Prende le verrucca del nether con la spada Ma così se per sbaglio Inizio qualcuno gli fa male Ma vabbè, c'è una spada di pietra Ma perché chi ha messo le torce tutte così davanti? Appunto, che poi ci perdiamo Non dobbiamo di salire Pazzo manico Non abbiamo torce Tu ne metti ogni due blocchi Chi? Io Ah, ecco Non erano ogni due blocchi Che altro? Tu metti le torce dove passiamo ma poi ci perdiamo E vabbè Ehm Andiamo di qua in fondo Qua ci sarebbe lo spawn di blaze Eh, lì avevo trovato un blaze Aspetta, aspetta Quarzo, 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 quarzo Oh, aspettate, è indietro di voi È andato a me il quarzo Dietro che non so cosa farlo Ma è un bel blocco da costruzione Aspetta, qualcuno ha del legno? No Forse Ho una spada d'oro Non c'ho, non c'ho Non ho neanche giro Non c'ho vanno le ciotole Con il coso Con il fungine Non c'è una suicida questa Di qua non c'è niente Di qua si sale Intravedo Uno spawner Lo spawner Dovevo? Sì Sì No, sono spawnati Oddio Andate uno e gli metto le torce Io li ho ammazzati Aspetta Scusa, ti ho tirato un colpo per sbaglio Metti torce, metti torce, metti torce Torce, torce Hai ripasato troppo tardi Mi aveva fatto un colpo a te, dai Per solidarietà Oddio, guarda di No Ma perché? Cosa? Perché chi è che ha messo la lava? C'era già Sì, lo so, ma perché la Perché? Perché l'hanno messa? Chi è che ha fatto sto barriere? Squid Guarda, c'è Un altro spawner di là L'ho fatta io Oddio, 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 oddio Prova a saltare Vai Io andrei di qua sopra Ma sei matto Ma togli la lava Chiudi la lava Oh, venite qua Se possono Ma se avessimo un arco Eh, è quello il fatto Che non abbiamo l'arco Eh Sto laggato No, no, no Ho preso fuoco No, no E quanto vita hai? Io ho vita piena Ma non ho neanche una crocciata Eh, neanche io ho neanche una crocciata Due, uno e mezzo Uno Mezzo Sono morto No, via Se hai sparato E hai bruciato morti Sì, dopo la barriera Adesso turno Sì, ho visto Ma hai sparato tipo la tua pala In ferro È vero, c'è qualcosa giù Con cosa vado all'attacco? Vado con la zappa Sei ancora a casa tu? Sì, adesso turno Vedete che vado a prendere le tue cose? Scavo sotto i piedi e vado a prendere le tue cose Aspetto della mia data No, io faccio così Eh, però dovete aprirmi il tunnel Oh, cazzo Ho preso il tuo quadro E beh, scavo, scavo Tutto qua Scavo qualcosa No, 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 no Cazzo Oddio, Cazzo, che sono? Ho visto io Oh, mio Dio Mi sa che abbiamo fatto un po' una cagata Stai facendo, Simo? Sto facendo un modo per raggiungere la roba Direi L'ho già presa io? Ah, quella dell'altra parte Ovviamente Dopo chiudiamoci e mi ridato la roba Prendi del cibo se riesci a casa Non sei già venuto? C'è, è quello il fatto Che non ne abbiamo Perché per fortuna la netherrack è facile da rompere Anche i funghi, se c'hai i funghi fai le acciotele Sono già nel nether Ho fatto l'entrata del tunnel Come si c'è nel nether? Eh, ho già fatto No, mi ha dato fuoco Sto entrando nella fortezza Oh, c'è un secchio d'acqua però Penso di non poterlo usare Penso che No, posso lo vivere Sono vivo Fortuna per me mi ricordo la strada Cibo, qualcuno ha del cibo No Vabbè però io No, ho dei blitz davanti a me Eh, io vi raccoglerò di voi No, scappa, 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 scappa No, come ho fatto? No, Ale sono morto Perché? Aiutami Dove sei? Aiuto No, blaze Perché c'è un blitz guarda dov'è Eh, lì dove c'è squid Ah, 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 ah Vengo da chi fa? Distrailo, distrailo Ah, ah, ah Stai dove cazzo ha spartato quello? Ma siete lì proprio Non posso prenderlo Sono qua giù vengo a prendermi Non posso colpirlo Neanch'io Dov'è Alex? Vieni dietro al muro Sai così abbiamo tutte le cose Torniamo indietro Fai un portale qua? No torniamo indietro proprio Ripercorrere tutto e tornare indietro Aspetta qua ho trovato un percorso Beh infatti lo facciamo così Torniamo a casa e quando siamo pronti In fatto di cibo torneremo Eh fatti perché non abbiamo un cavolo di cibo Devo stare attento a non colpirmi Perché muoio Non passami da l'angolo Non colpirmi va bene Chi? Squid ha detto pigman Io ti dico non colpirmi Eh no Se ti dicessi che sono solo due No Ti dico che tu sei scemo Ma perché? Se ti dicessi che l'ho già fatto? E che tu sei scemo appunto Cosa ho detto? Non è lo scheletri neri Fermi tutti Squid ha detto Scheletri neri? Non è lo scheletri neri Forse intendeva i witherskeleton Mi sa che Ne Alex ne Agisius L'hanno ascoltato Piccola di corpo Però non ci si notizia No Guardi ma che figata Vabbè No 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 Che vi dicevo? Dove è che si deve andare? Vesti due video scherzo Sì ciao Due video scherzo Quello ti ammazza tantissimo Oh le ossa Ti ha dato una testa? Eh magari si No Eh si Dove è che si fa? No ditemelo Come dove è che si fa? C'è una sola direzione Oh da dove? Oh mio dio No mio dio perché pibbia Ce l'hanno con chi? Con Squid Ah ok Ce ne sono Ma voi siete morti? No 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 Siete alla mia parte Dove siete? Sei nella fortezza Sono riuscito nella fortezza Com'è? Eh perché tu sei caduto Di là Di là Di là Di là Di lì c'è un'entrata Ti devi salire però Di qui? Spacca Spacca Un cuore e mezzo Ci sono i pigmen che ci seguono Fantastico Squid sei un genio Sei un Tutti sei un genio Vado io ad ammazzarlo Io ho tre cuori Oh sono arrivato sior Io ne ho uno e mezzo Sior Io ho due e mezzo Salve sior Sì salve sior Ho stoccato Mi fai davanti a me Aspetta dobbiamo andare a salvare La polazione eroica Che ho salvato tutti Ma cosa hai salvato tutti? Ho ammazzato uno scheletto Uno scheletto da guida E' un coda Un gang Io ne ho ammazzato i tuoi di guida Cioè confermo ero davanti a lui C'è un pigman in fondo L'ho ammazzato Un po' ancora Pigman No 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 Mi fa paura No i mini slime Le slime magmose Ma sei matto la mia No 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 Pezzo di No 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 tu sei matto la mia No tu sei il cibo Mamma mia Mamma mia C'hai condannati a morte Guarda quanti ce n'è Oddio sei Sono tre Che morto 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 No no vi prego Fatemelo rivedere Un paio di volte Giuro è stata la scena più fantastica Della mia vita Sono tre Sono tre Sono tre Sono tre Della serie Le ultime parole famose Giusto? Mi sa che il piccone è finito nella lava Nell'unico momento di lava che c'è No ce l'ho io Ce l'ho io Io ho preso l'altro Un altro Un altro Un altro Sì ma aiutami Spostati Un lingotto Un lingotto ce l'ha È vero Dove dobbiamo andare dritti? Non mi ricordo Dove non ci sono le torse No no di qui Qua ci sono le torse No un pigment ce l'ha come Questa è l'unica cessa che abbiamo trovato Sì allora di qua Di qua Di qua Di qua No Ma è semplice Basta andare sempre dritti Eh non era sempre dritti invece Sì Ah di qua Di qua forse Prova a vedere No Questa è la test che abbiamo trovato Forse giù Perché dice World Save È perché si salva il mondo Ok Forse di qua È super bene Cioè in questa fortezza c'è solo una cesta Mi volete dire ciò? Ma perché non l'abbiamo esplorata tutta? Ciao No Blaze Non andare di lì Cioè ho ammazzato Ho ammazzato Hai due cuore a mezzo Tu vuoi ammazzare i Blaze No ho ammazzati due a Pugli Cioè Ma chi sono Rocky Balboa? Il barbio però Fermo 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 Ti definisci Rocky Balboa? Ti devo ricordare quello che hai fatto tre secondi fa? Sono tre E li ho fru Ho ammazzato uno? Oh qua c'è una trama No ci sono degli scheletri Io ho paura degli scheletri No no Tornate a casa Io ho paura degli scheletri Ma è qua che non abbiamo Non abbiamo ancora Non abbiamo niente E' sempre dritto Ma non era sempre dritto Ma qua Sì è giusto È vero Ho ragione Sempre dritto Dov'è che? E qua c'è il buco Sempre dritto E poi c'è il buco Sono altri Pikman che ce l'hanno con me Giù una mano Dove? Dammi una mano Capire dove? Sa Vengo a prendermi No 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 Non si muoio Oh madonna No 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 Blaze Dove sei? No C'è un Blaze lì Dov'è che? Vedi anche tu il Blaze? Si Allora sei qua Si No Guardami Vieni Ho visto ho visto C'è il Blaze Un'attima Sa sto venendo a prendere No no Ce la facciamo Resta pure lì Ah vi ho visto Dove? Ah di là Sono qua La mia roba Dopo Ce l'ho io E esci Oh ma pazzo Mi sacrifico io No aperta fermo C'è abbiamo le spade in ferro Arriva lui Mi sacrifico io Ma perché io li rilancio giù nella lava Ah Prima ne ho ammazzati due a cazzotti Dove devi più già andare Guarda mi ricordo io Vai dritto E' vuoto Ah no aspetta no è giusto è giusto è giustissimo No ho un cuore Pera pera No Ok ok ce l'ho fatto Vabbè intanto non ho niente nell'inventario No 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 Ah ho perso solo mezzo cuore No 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 Se l'ho fatta Ho tornato a casa Vorremmo si ucciderò perchè non ho voglio di mangiare Che ragione Io invece non tornerò mai più a casa perchè mi vengherà con una sua cosa Ok Ce l'ho fatta ce l'ho fatta No chi è questo qua che è a casa Esquit Ero braille Ero braille Oddio guarda sta piovendo tra parentesi vorrei farlo Ero braille No Dai Ero braille Abbiamo fatta Direi che Abbiamo fatta una missione Eh io non ho niente Non voglio però uccidermi perchè oggi ci sono 7 livelli Eh io ho 14 Non posso Datemi il cibo Non abbiamo più cibo Non abbiamo ossa Eh Eh Sì ce le ho vado a far crescere il cibo Voi sistemate le ceste Mettete le cose che non servono nella cesta sotto Eh c'è uno zombie Ok Sistemo io Sistemo io Ho vinto Nononononononono Sei lì Ti ho visto tipo picchiarmi a zombie Eh sì Carre marcia Carre marcia Sì È un po' strano dire carre marcia Sì Va bene comunque Ti vedo la car- Ah No Perché? Cosa è successo? Chi mi ha ucciso? Ma cosa è successo? Chi mi ha ucciso? Io ma cosa ti ho fatto? Mi hai ucciso Come ho fatto a ucciderti? Mi hai ucciso? Ti ho fatto un tè che sei morto Ha figo un cuore Mi ha fatto attacchi Ma perché hai detto Hai colpito il terreno troppo forte? Mi hai buttato giù Ma da dove? Eri qua Mi ho fatto a buttarti giù da qua Ok ragazzi Io rivedrei l'azione alla mobiola Perché Non si è capito esattamente Cosa è successo Ti ho detto la car- Ah No Visto? Io non c'entro assolutamente niente Io ho colpito Ale Perché qualche strano bug Lui è caduto di sotto E ha colpito il terreno Eri qua Non lo so Mi è ucciso Ma io mi ha ucciso Vai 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 Eri qua a guccile Al chiuso è stato ucciso Da zombie pigman Eri qua a guccile Eri qua a guccile Eri qua a guccile Eri qua a guccile No vedi c'è scritto Alex ha colpito il terreno Troppo No ma sei tu che avevi pigliato Cioè avevo 17 livelli E avevi vieni a dormire Vieni a dormire Adesso vi twerco Tutti qui in armature Di ferro Guarda C'è scritto Alex ha colpito il terreno Troppo forte No mi ha tolto la chat Che piccola No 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 Guardatemi No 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 Guardatemi Summer Primero No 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 Sei pazzo Ma Diego No Eh metti giù la ender Guarda il biscuit Colpisci iane Metti giù la ender Oh ma ho un arco io Come ho un arco Ho un arco Le fiori non si possono mangiarci Vai cultura alternativa Mi piace Ok ragazzi Purtroppo ci siamo dimenticati Di fare un altro Quindi toccherà a me Fare gli onori di casa Quindi se vi è piaciuto O lasciate un commento Mettete un piace Iscrivetevi Sostenete questa serie E quindi noi ci vediamo In un prossimo video Bella ragazzi Ah un altro Spoiler Per te Non ho capito Non ho capito Devo aprirlo No no E io la Ho la bella Open Gangnam Style Ho la bella Sexy lady Ho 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 Pan Gangnam Style